Ciao Ciao Dai, ho mezz'ora prima che i ragazzi tornino Beccati un po' di yoga Vai Ring Fit Adventure Solo su Nintendo Switch Con questa pioggia devi andare a correre zero voglia Non ne hai abbastanza? Giurima Eh? Cosa stai facendo? Sto salvando il mondo amore Che fatica Ring Fit Adventure Solo su Nintendo Switch Nooo, mi hanno anticipato la riunione Dai, ho 30 minuti per allenarmi Oggi facciamo gambe e addominali Eccellente Eccellente Ottimo Ce l'hai fatta Doccia il volo e vado Ring Fit Adventure Solo su Nintendo Switch Diary Lo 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 Lo